Ed eccolo restaurato il ponte che si trova di fronte a Piazza Giorgione, un intervento fondamentale visto che la struttura stava ormai cedendo. Unico ingresso assieme a quello sotto la torre civica per i mezzi pesanti dei vigili del fuoco. L'intervento è stato monitorato e studiato dalla soprintendenza. È stata quindi posizionata una copertura in cemento che ne garantisce ora la stabilità, mantenendo le caratteristiche storiche. Adesso l'abbiamo restaurato a norma, anche con la sovrintendenza ha fatto tutti i lavori. Abbiamo lavori terminati, non è ancora possibile che questo sia carraio perché stiamo attendendo i tempi per il collaudo e ci sono dei tempi tecnici di maturazione del cemento che stanno scadendo. Finiti i lavori comunque abbiamo potuto riaprire lo scorrimento dell'acqua nel fossato. Sono stati realizzati anche dei lavori di pulizia dell'area. Ricordo che abbiamo fatto anche una pulizia delle erbacce che è costata diversi soldini e sapevamo non avere un effetto definitivo, no? Perché l'acqua quando scorre l'erba non cresce, appunto. Adesso scorre, c'è ancora un problema alle chiuse dove si sono rotti i motori a controllo remoto delle tre paratie che ci sono. Una la stiamo governando manualmente, le altre due sono chiuse in questo momento nella speranza che non piova e possiamo mantenere questo regime d'acqua. Dovesse piovere manualmente le apriremo per non correre rischi. Il risultato ottenuto, spiega il sindaco Marcon, giustifica un po' di disagio che hanno patito i cittadini con il ponte chiuso e l'acqua che non poteva scorrere. Ciò non toglie che faremo, non a breve, ma stiamo coordinando con il consorzio un drenaggio del fossato perché è da tanti anni che non viene fatto, però voglio dire che se i cittadini vedono come è stato fatto quest'opera, io penso che possano in qualche modo perdonarci per un po' di difficoltà che ha patito la città in questo periodo.